metto nero su bianco questo tipo di testo, lo facevo ai tempi del liceo, ma insomma poi non ho mai provato realmente a mettermi in gioco su questa cosa. Ho pubblicato appunto un romanzo ed un saggio, però il libro di poesie non l'avevo mai fatto e insomma ci sto provando. Il libro è edito da Lupi Editore, che è una casa editrice di Sulmona, e appunto mi ha dato fiducia, quindi speriamo che vada tutto bene. Il titolo del libro è Il fiore d'acqua. Il fiore d'acqua inizialmente doveva chiamarsi in un altro modo, cioè Il fiore di loto, però poi per scelta editoriale abbiamo deciso di intitolarlo così. E perché l'ho intitolato così? Perché comunque secondo me è un titolo molto adeguato per un libro poetico, perché alla fine la poesia è qualcosa che sta dentro di noi, un po' come il fiore di loto che effettivamente vive, nasce, cresce all'interno di qualcosa, all'interno dell'acqua, quindi è un fiore che soprattutto nasce e cresce in acque melmose, nello stagno, comunque ricoperto magari di insetti, di sporcizia, perché così è, però quando emerge dall'acqua è un fiore molto bello, di una bellezza molto rara, e quindi c'è questo conflitto, che è un conflitto poi prettamente umano, siamo anche noi ad avere questo tipo di conflitto interiore, quindi la sensibilità, la forza, la determinazione, la debolezza. E dato che nella poesia spesso esprimiamo anche questi due aspetti che sono poi quelli fondamentali della nostra vita, ho deciso di intitolarlo così. Ti regalo una finestra di legno, semplice e antica, da sfiorare con l'attenzione di una madre. Se la osservi rivela, tra i solchi di sporco candore, una polvere fina che riluce dei raggi del sole. Chiudi gli occhi ed ascolta il rumore del mare là fuori. Le tue timide dita ora possono abbattere i muri. Ora afferra la presa dorata ed assaggia l'immenso sapore dell'ignoto che hai sempre sognato ti potesse quel giorno parlare. Lo conosco, lo sai, quel brillio che si scalda nel petto, pochi attimi prima di scoprire che il nostro destino non è altro che un sogno affamato di risposte e domande mai dette. C'è un divino universo che il buio non vede e che a sogni agguerriti di pace risponde e sorride. Ci trovo più allegria, più, non so, sunny wife, quindi moglie solare. Sunny wife, bello. The white smile of the day captures my window and it eats, very slowly, my chair. I take my breakfast sipping intensely my dreams. My duties are free, cause my job isn't real, and my homework is hidden inside my craving to live. It's easy to love me. It was fun to marry me. My candid light veil will cover forever mistakes or defects. So, let's bring me candies and let's have a party. A shower of sunny rays will always make shine our days. Ma è vero? È più... me la sono sentita più... Ma è vera questa storia? Questa è... No. Non lo so, è un'immagine che ho avuto. Ok. Questa non la sento neanche tanto mia, non so perché, mi sono No, ho immaginata... immaginato che probabilmente qualcuno deve essere Poi non mi sono mai sposata, quindi... No, però mi sono immaginata questa moglie solare, fresca, che dice vabbè guarda è stato facile amarmi perché io mi faccio amare, insomma, poi ho il mio velo, dice il mio velo è candido, è trasparente, quindi tu non puoi vedere bene i miei difetti, quindi insomma Sì, no, infatti è molto... è un lato un po' più simpatico, insomma. Che... Vabbè, però comunque è molto forte pure questo, cioè il mio Sì. cambio tu non vedi i miei difetti, come dire comunque io non sono me stessa. Infatti ci riallacciamo poi al discorso di prima, in effetti sì, poi tutto torna, tutte le cose Infatti che... l'ha sposata, perché poi se avesse visto bene tutto non non si sarebbe sarebbe stata... sposata, esatto. Mamma mia.